ehi dimmi qualche novità che capra? qualche novità vuoi sapere? ieri sera mi sono fatto la moglie del sindaco tu sei fatto la moglie del sindaco? si! mi sono fatto pure la signora del terzo piano di sopra mi sono fatto, già che sto a mo te lo dico, mi sono fatto pure la moglie del tabaccaio e l'altro ieri, l'altro ieri mi sono fatto pure la moglie del marescial del carabinieri sai, quella non ci sta mai, ti capisci? certo che fra te e tua moglie vi siete fatto tutto il paese scusate, come sarebbe addio?